C'era una volta un cane chiamato King, un incantevole mix tra un bracco e un border collie. King amava cacciare di tutto, ma la sua preda preferita era la volpe. Un giorno, King riuscì finalmente a catturarne una, ma la volpe lo fece correre così tanto che alla fine lo stancò. Così, dopo una giornata intensa, King si addormentò sul divano, solo e stanco. Nonostante la sua passione per la caccia, King era anche un gran coccolone e amava baciare tutti. Tra tutte le persone a cui voleva bene, c'erano una vicina di casa a cui abbaiava finché non gli concedeva coccole e la sua mamma, che lo coccolava fin da cucciolo. Adesso che King era cresciuto e aveva sette anni, ricordava ancora quando la mamma lo teneva sulla pancia. Così, ogni volta che poteva, si metteva sopra di lei e la leccava sul viso per dimostrarle il suo affetto. King era un compagno fedele e affettuoso, che chiedeva sempre carezzi a me e al papà.